Ciao Luna, patata, patatuna mia, sei ancora spaventata, patata. Luna, cucciola di pitbull di molosso, accalabbiata un paio di giorni fa a Pioltello, ancora molto spaventata, oggi la conosco per la prima volta, molto spaventata e molto timida, vediamo un po' che si riprenda nei prossimi giorni, molto bella. Luna, che bel nome, che bel nome la Luna, ciao amore, che belli occhioni. Dai, finisci la pappa, dai! Ciao Luna, dai, oggi facciamo amicizia, eh? Con calma diventiamo amici. Ciao Luna, bellissima, sei bellissima.